In pista ai Puledri, 2 anni, 12 al via, miglio interessante. Problemi per l'1, Scilla Gall. Dal centro, Samba d'Asolo con allargo Selenov Brown, di dentro c'è Sanson. Poi Santiago di Cielo. Rimasto lontano il 12 di Salvatore Amaestra. 14 e 4 il lancio con Sanson che replica a Samba d'Asolo. Terza posizione per Selenov Brown, precedere Santiago di Cielo. Si completa la prima curva e 400 per Sanson in 32, Samba lo fila. Poi c'è Selenov Brown. Allargo in risalita Spinello Jet, numero 11, che copre Selene e avvicina i primi. Per gli esterni anche Sparviere, 45,9 i 600. Lontana Scilla Gall, fuori corsa Salvatore. Seconda curva, Sanson ora riaccostato da Spinello, ha sbagliato Sparviere. 800 in 1,2,5, 16,5 il paletto e Spinello è deciso, attacca Sanson, lo sta già sopravanzando. Spinello passa e si porta dietro Samba d'Asolo. Spinello che si distende al chilometro transitato in 17,2 ma 14,8 di paletto. E Spinello Jet prende vantaggio a Samba d'Asolo che riaccosta gradatamente, molto più indietro gli altri, i primi due che hanno scavato solco incormabile con Spinello che però va via ancora bene, 14,5 il paletto, prende mezza curva di vantaggio Spinello Jet sul rivale Samba d'Asolo. E lo Spinello è in chiaro vantaggio all'ingresso in retta d'arrivo, alle sue spalle Samba d'Asolo, Spinello che si mantiene fuori portata per Samba, Spinello Jet, le urla del parterre perché Spinello viene a vincere davvero alla grande su Samba d'Asolo per il terzo Santiago di Cielo. 2-1-6 per chi vince, 1-16 per Spinello Jet, il Ken Workentin dell'allenamento Toniatti, Massimo Finetti al training, Romeo Gallucci molto fiducioso nelle possibilità del suo allievo, sempre per linee esterne, viene a vincere nella maniera forte da gran cavallo. Secondo il 5 di Samba d'Asolo che fa il possibile, terzo Santiago di Cielo, 11-5-7, Spinello Jet, Romeo Gallucci, alla settima, alla maniera forte, il team è quello di Finetti e Panico, scuderia Toniatti per questo Jet.